Io resto, chiamami, sfilacci di insulso eterno, apparizioni asincrone non rendono l'idea del tuo tormento, chiamami ancora, un molle ondeggio del tuo chi sono ti veste a festa nell'accecato controluce di un fuoritorno, chiamami ancora è forte, tu non fuggisti, tu non partisti, fosti. A Luna Park ruota multicolore in tondo tra celeste e intaco, sedile scomodo a due cuscini il cielo sopra, ai piedi la terra incerta al termine del giro, e tanti bimbi a svolazzarti intorno, e tante coppie con riso sulle labbra, e donne con un fiore rosso in mano, e maschi senza fretta di distacco. Urlami, vieni, ventaglio d'illusione, non mostra la mia immagine, per te la festa nemmeno è cominciata. Nessuno torna indietro dal suo passato. Io resto.